Vai, accendo sinistro, per sinistra 4, 30, arrei destra 3, in sinistra 2, sinistra 2, l'occhio che sporca, 100, linearei sinistra 3, per tornante sinistro, intornante destro, per destra 3 più, 150, alla casa sinistra 3 chiude, 3 chiude, 50, destra 4, in attenzione destra 3, un resto, in sinistra 5 lunga, per destra 4 lunga, 80, arrovescio, accendo destro, e continua, 100, arrei destra 3 chiude, in sinistra 4 lunga, occhio, 80, il palo destra 4 meno, 100, sinistra 4, per sinistra 3 più, 30, tornante destro, accenno destro, 50, al palo destra 4 meno taglia, 50, la casa tornante sinistro, 100 a vista, accenno destro, arrei destra 3 più, in sinistra 4, 4, in destra 3, in sinistra 4, subito attenzione destra 1, attenzione che c'è ancora una macchina, 50, accenno sinistro, per destra 3 taglia sporca, attenzione che scivola, 80, alla pianta destra 3, sporca, per sinistra 4 taglia sporca, 30, accenno destro, 100, accenno destro, per sinistra 4, 80, sudosso, sinistra 4 taglia sporca, 50, sudosso, molta attenzione destra 3, non tagliare sporca, 50, accenno sinistro, 30, accenno destro, 50, accenno destro lungo, attenzione che scivola, e al cartello molta attenzione destra 3, sudosso, e subito a sinistra 4 meno taglia sporca, destra 4 sporca, 30, alla pianta sinistra 3, più, per accenno sinistro 50, attenzione dosso, destra 4 meno, non tagliare sporca lunga, per sinistra 4 meno, attenzione, 30, accenno sinistro, 40, destra 4 sporca, 30, sudosso, e continua 50, attenzione destra 3 meno scivola, in accenno sinistro, in accenno sinistro, per destra 3 sporca, occhio, 100, al palo dosso, 6 a sinistra, 150 vista, sinistra 4, sinistra 4, fine prova, occhio, ok,